Salve a tutti! Con questa rubrica cercheremo di scoprire e riscoprire alcuni degli interpreti della canzone napoletana del Novecento. Un'operazione difficile visti i tempi, ma ci proviamo. Parleremo dei cantanti nati tra il 1900 e il 1965. L'artista di questa puntata ha fatto tutto. Si è dedicata alla televisione con Gino Bramieri, Raffaele Piso e Corrado. Ha fatto varietà con Erminio Macario. Si è dedicata a spot pubblicitari, trasmissioni televisive di successo come L'amico del giaguaro, che i più grandicelli ricorderanno, i nostri genitori, i nostri nonni. Ed ha avuto anche il tempo di vincere un festival di Napoli, Marisa del Frate. Marisa del Frate nasce a Roma l'11 marzo del 1931. Inizia a studiare canto, ma presto abbandona. Debutta come indossatrice, con il nome di Colibrì, e viaggia in Europa con tale lavoro. Stregata dal mondo dello spettacolo, torna al canto ed inizia la sua carriera firmando un contratto con la casa discografica Cetra nel 1955. Prende parte ai primi concerti canori e nel 1956 partecipa alla Piedigrotta Bideri. Nel 1957 gira il suo primo film, Addio per sempre, ed è impegnata in varie manifestazioni musicali, riscuotendo sempre grandi consensi. Nel 1959 debutta nel teatro di rivista con Erminio Macario. In seguito sarà una delle attrici più richieste di questo genere. 2 anni dopo fa il suo esordio anche in televisione, con Raffaele Pisu e Gino Bramieri in L'amico del giaguaro, che ha un grande successo. Da quel momento la sua presenza in Rai sarà immancabile nei programmi serali più importanti. Partecipa al Festival di Napoli 2 volte, vincendo l'edizione del 1957 con Malinconico autunno di Vincenzo De Crescenzo e Furio Rendine. Nel 1958 ritorna al festival, ma non è in finale con Voglio a te. Nello stesso anno partecipa anche al Festival di Sanremo, ma anche lì purtroppo non entra in finale. Nel 1968, dopo il successo ottenuto con la trasmissione Senza Rete, con Johnny Dorelli e Sergio Bruni, decide di abbandonare l'attività artistica. Ritorna in teatro e in televisione dopo circa un decennio, ma dopo alcuni anni si ritira definitivamente dalle scene. Marisa del Frate muore a Roma il 5 febbraio del 2015. Ci sarebbe tanto da aggiungere, ma il tempo a disposizione è finito. Fortuna che c'è internet! Vi invito a cercare le canzoni su YouTube. Vi invito a cercare nelle enciclopedie che parlano della canzone napoletana e dei suoi interpreti. Inoltre vi invito a visitare la pagina fan club di Facebook di Marisa del Frate. Per chi volesse vedere questa puntata ed altre, può farlo visitando i social. E con questo ci salutiamo dando spazio alla voce. E ricordate, la memoria ci salverà dall'omologazione. Penso. Grazie per la visione e alla prossima. Stateva buona! Erano verde fronde e mo so come suona perduta e mo s'anche ricorda ingialluta dinto che storie lacrime e sto guardando co vento se ne vanno per non tornare stai facendo cadere tutte fronde da mondo sulla mente per me chi m'ha lasciato per non tornare chissà che pensa chissà che fa amore mio non so sta via
sei stata tu, perché, perché malinconico autunno stai chiagnando con me tutte fronde da mondo stai facendo cadere. Chi m'ha lasciato per non tornare, chissà che pensa, chissà che fa. Amore mio, non so stata io, sei stata tu, perché, perché